4, 3, 2, 1, vai! 50, sinistra 6, 50, al palo sinistra 5, 100, 100, sfiora a destra, palo sinistra 5, tieni doppia la pianta, doppia la pianta, 50, e destra 6, 50, dosso destra 6, sfiora a sinistra per destra 6, e il palo frena, taglia a destra 5, eccolo qua, sinistra 4, tieni molto, e taglia a sinistra 4, in destra 3, meno, di sinistra 3, tieni, in destra 3, taglia, 3, taglia, in antici per sinistra 3, tieni, per sinistra 3, meno, tieni, dosso destra 3, lunga, apre, tieni, dosso destra 3, lunga, apre, sfiora a destra, per sinistra 2, chiude a non tagliare, non chiude a non tagliare, tieni destra bivio, destra sinistra 6, 40, destra 4, lunga, continua, taglia dopo, continua, taglia dopo, 50, sinistra 4, al rosso, chiude 3, tieni meno meno, chiude 3, tieni meno meno, 40, destra 6, 50, 50, verrà al rosso, destra 5, stretto destra 4, stacca subito da destra, sale, durante destra sale, 40, taglia sinistra 4, e continua, sinistra 4, piena, taglia, e subito stacca, tonnante sinistro, subito, stacca tonnante sinistro, esce a destra 3, chiude 2, piena, 3, chiude 2, piena, 50, sfiora a sinistra, ha rotto, stacca tonnante a destra, sale, sale, esce a sinistra 2, sale, esce a sinistra 2, 2, piena, vai, così, buono, e sinistra 3, tieni molto, e tieni molto, e sinistra 5, chiude 2, al dosso, sporco, subito a destra 2, tonda gira, subito a destra 2, tonda gira, 40, taglia a sinistra 4, in destra 3, taglia, per, sinistra 2, chiude, sale, diventa tonnante sinistro stretto, sale, esce a destra 1, vai, o no? dosso, sinistra 6, e destra 5, chiude 3, tieni, a rosso, stacca a sinistra, 3, meno gira, sinistra 3, meno gira, 40, e torna a destra, leva stretto, leva stretto, esce a sinistra, frena la prima, vai, 40, a nero, ritardo a torna a sinistra, stretto, leva, leva, sale, ok, vai, come prima, opp, destra 3, vai, e destra 2, chiude, esce a sinistra, esce a sinistra, e destra 2, meno gira, non tagliare, continua 3, su, dosso, tieni, sinistra 3, chiude la pianta, per, destra 3, sinistra 2, vai, 2, vai, eh, destra 3, piena, 20, e torna a destra, stretto, sale, ok, sì, vai, frena, giù, via, dai, esce a sinistra, 5, chiude 2, su, dosso, destra 2, meno gira, sporca, in anticipo a sinistra 2, piena, 2, piena, per, destra 2, taglia rotta, in anticipo a sinistra 3, piena, ritardo a sinistra 2, tieni volto, subito a sinistra, 1, sale, per inversione, destra, stretta, vai, pizza, così Fabri, vai così, 40, sinistra 3, chiude, tira volto, in destra 2, taglia, sinistra 4, tieni, e sporco sinistra 4, meno, in destra 4, chiude 2, gira, 4, chiude 2, gira, e anticipo a sinistra 5, corta, rosso ritarda, sinistra 4, chiude, chiude, stia da destra, per anticipo a sinistra 2, meno, meno, ancora, sinistra 3, esce a destra 5, stia da sinistra, per ritardo a sinistra 2, chiude, chiude, esce a destra 6, e sinistra 5, chiude, 3, tieni, chiude, 3, tieni, destra 2, per destra 2, lunga, tieni, alle case, sinistra 4, al palo, chiude 2, esce a destra 4, lunga, tieni, antipo a sinistra 4, stacca a scicano a destra, 80, alla ringhiera, sacrifica molto, sinistra 2, gira, 2, gira, 40, sono io, eh, dosso, anticipa, e tieni, destra 3, lunga, lunga, gira, dai lunga, gira, per sinistra 4, piena, tieni, piena, tieni, per destra 3, meno, prena, in sinistra 2, lunga, gira, in sinistra 2, lunga, gira, destra 3, gira, sporca, 30, al vuoto, sinistra 2, taglia, 2, taglia lo sporco, eh, al vuoto, e continua, sinistra 3, e destra 2, meno, scende, salta, per, anticipa a destra 2, cortavai, 2 cortavai, e sfiora a sinistra, per destra 3, chiude, non tagliare, esce a sinistra 2, più vai, 2 più vai, e sinistra 5, e sfiora a destra, per sinistra 3, e continua a sinistra 4, piena, ai paletti, in ritardo, a destra 3, chiude, taglia, piena, eh, al paletti in ritardo, a destra 3, chiude, taglia, 20, al via in ritardo, a destra 2, chiude, chiude, e gira, subito intornante a sinistra, scende, 40, dosso dritto, alla piatta, a destra 3, chiude, taglia, dopo, 2, taglia, dopo, esce a sinistra, attenzione, sacrifica a sinistra, 2, 2, intornante a destra, gira, continua, gira, continua, e subito intornante a sinistra, chiude, e sfiora a sinistra, per destra 4, guarda, vai, così, attento, dosso, sinistra, sacrifica, e frena a destra, 3, chiude, chiude, 3, chiude, chiude, eh, in sinistra, taglia a sinistra, 2, vai, 2, vai, 40, per destra, sinistra 4, tieni, e frena per destra, 2, chiude, gira, 2, chiude, gira, 20, tornante a sinistra, scende, vai, scende, vai, sfiora a destra, per anticipo a sinistra, 2, apre, 3, tieni allo starto, e chiude, e chiude il cartello, per destra 2, apre, vai, esce a sinistra, per attenzione, versione destra, versione destra, vai, è come prima, vai, esce a sinistra, su, esce a sinistra, 2, torna, gira, piazza, pizzica, e subito a destra, 2, chiude, scende, gira, taglia a sinistra, 3, taglia a sinistra, 3, in anticipo a destra, 1, 1, esce a sinistra, taglia a destra, 2, esce a sinistra, 3, taglia, 3, taglia, in destra 3, chiude 2, rosso, aggancia, Esce a sinistra 5 e chiude 4, tieni Aggancia Sinistra 5 e chiude 4, tieni In destra a sinistra 3 E subito a destra 2, tieni molto E sinistra 2, occhio interno E sinistra 2, pieda La ritarda a destra 2, chiude, chiude Chiude, chiude Questa Esce a sinistra 2, cortavai Per sinistra 2, destra Arrosso a destra 2, chiude Esce a sinistra 2 2, chiude Esce a sinistra 2, tieni In destra 2, chiude In sinistra 2, gira, vai In ritarda a destra 2, chiude Esce a sinistra 2, taglia In destra 1, pizzica In destra 1, pizzica Taglia, in destra 1, pizzica Per sinistra 2, vai In sinistra 2, occhio interno Occhio interno Stai a sinistra, per destra 2, corta, taglia Ok 2, corta, taglia In destra 2, meno In sinistra 3, lunga, tieni Meno, lunga, tieni E stacca a destra, per tornare a sinistra, sporco In ritarda In gancia a destra 2 2 In anticipa a sinistra 2, taglia, vai Stacca a sinistra, in destra 1, gira In destra 1, gira Esce a sinistra 3, piena In destra 3, piena E stacca in versione destra Attenzione, può essere bagnata, sporca No, è asciutto, è solo sporco Sinistra 2, meno In destra 3, tieni E sacrifica, si riuscita 1 al dosso 30 Al dosso a destra 5 Per destra 3, tieni molto Apre E chiude 2 alla casa Chiude, 2 alla casa Al dosso a sinistra 1, scende 1, scende Schiera a destra Per ritarda a sinistra 3 3 Esce a destra 4 E subito a destra 2, non tagliare Non tagliare Esce a sinistra 5 5 E frena a ritarda a sinistra 1 Chiude, gira, gira Vai, vai Vai, vai Intornante destro Vai Vai, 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 vai Buona Porco zio Vai Buono, buono Diavolo porco Diavolo porco